Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere. Un cordiale saluto gentili amici e amiche alla Visione all'Ascolto, ben ritrovati con l'edizione del pomeriggio del nostro audio video giornale. Apriamo subito con alcuni aggiornamenti dal Friuli Venezia Giulia. Sono 358 le aziende, 2077 i lavoratori in Friuli Venezia Giulia, potenzialmente interessati e 600.000 euro da dividere tra lavoratori e imprese artigianali del settore del legno, messi a disposizione dal Fondo Legno presso l'ente bilaterale del Friuli Venezia Giulia, a parziale conforto delle perdite subite per il periodo di sospensione del lavoro avvenuta nel 2020, l'anno nero della pandemia da Covid-19. Un accordo nel merito è stato sottoscritto da Confartigianato Friuli Venezia Giulia e CNA Friuli Venezia Giulia, per la parte associazioni di categoria, e da Feneal, Will, FVG, Filcal, CISL, FVG e Fillea, CGL, FVG, in rappresentanza dei sindacati dei dipendenti. La nota è stata diffusa nel pomeriggio da Confartigianato Friuli Venezia Giulia. E adesso parliamo di importanti iniziative culturali. Chiaramente cominciamo con Pordenone Legge. Porta per la prima volta in auge il compositore che ha rivoluzionato il teatro musicale in senso lato, ovvero Richard Wagner. E la particolarità è anche sfatare il tabù che Wagner sia un autore difficile, destinato a pochi. Perché questo? Perché la musica non è difficile o facile, è bella o brutta, no? Detta in termini più semplicistici, e quando è musica così bella e così importante ha bisogno di interpreti di altissimo livello, quindi con Mattias Körner come baritono solista e il podio di Manfred Honeck siamo ai vertici mondiali di quella che possa essere l'offerta di una selezione wagneriana molto accurata che si sposa poi con Shostakovich e Strauss e che colloca ormai Pordenone come ente di produzione di questa partnership principale con la Gustav Mahler Jugendorchester ai vertici delle capitali europee della musica, per cui una città di 50.000 abitanti è il motore di ciò che fanno Dresda, Lucerna, Salisburgo, Amsterdam o Berlino. Quali gli ospiti illustri di questa edizione? A parte i concerti di decentramento diretti da Tobias Wörager, che è il principale assistente adesso e concertatore e preparatore della Gustav Mahler Jugendorchester, gli interpreti eminenti del tour ufficiale, quindi dei concerti del 2 e 4 settembre, saranno Matthias Görne, baritono di fama mondiale, e Manfred Honeck, che è il direttore musicale di questo progetto 2021. Ultima domanda, la particolarità è che decidete insieme il programma dell'edizione. Allora, è evidente che il progetto di produzione e non distribuzione viene concepito in una sinergia fra il teatro, quindi in questo caso la competenza musicale poi è appannaggio al sottoscritto, e la Gustav Mahler Jugend, quindi con Alexander Meraviglia Crivelli. Cos'è che cerchiamo? Di fare in modo che ci sia un motivo di interesse internazionale vero, per cui essendo noi il motore di tutto il tour e di tutta la macchina di questa orchestra, che è l'orchestra giovanile indiscutibilmente più celebrata al mondo, si possa essere anche un centro di attrazione per cui si viene qua perché si ascoltano dei programmi
che collocano il progetto ai vertici mondiali, nel senso che un progetto giovanile non potrebbe altrimenti competere con i progetti della Boston Symphony, Berliner Philharmoniker, Wiener Philharmoniker, ma lo può fare se ci sono interpreti eminenti e se c'è un programma molto più peculiare. Un appuntamento che si consolida, tanto è vero di far cultura, no? Con Pordenone Legge non si limita soltanto ai libri, ma spazia tutto a 360 gradi per quanto riguarda, insomma, la cultura. E adesso andiamo sul mare, perché giornate intense per lo stabilimento Fincantieri di Sestri Ponente, dove ieri si sono tenuti la consegna della Valiant Lady e il varo di Resilient Lady, seconda e terza di 4 navi da crociera commissionate a Fincantieri da Virgin Voyages, nuovo operatore del comparto crocieristico e brand del gruppo Virgin di Sir Richard Branson. Valiant Lady e Resilient Lady, come la gemella Scarlet Lady, consegnata lo scorso anno, hanno una stazza lorda di circa 110.000 tonnellate, una lunghezza di 278 metri e una larghezza di 38. Adesso ci spostiamo a Lignano Sabbiadoro per l'appuntamento con il vino e la cultura e soprattutto l'autore che presenta il suo libro. Agevoliamo il servizio. Libro di ricette. Poi pian piano ho trovato il sistema per legare le ricette a degli aneddoti e ho cercato di raccontare un po' la storia delle mie due famiglie, materna e paterna, e quello che hanno fatto come imprenditori dal più o meno 1850 fino al 1950 e passa. E in particolare l'ho scritto per rendere omaggio ai miei genitori, a mio padre che è stato uno dei fondatori di Lignano e quindi oggi essere qui all'indirizzo del lungomare Alberto Checchi mi crea una grande emozione, per la famiglia di papà, e per quella di mia madre invece, a parte la cucina che ovviamente era il leitmotiv, anche delle testimonianze dell'imprenditoria del mio bisnonno, che fu il primo ad usare l'arato elettrico in Europa per l'agricoltura, quindi insomma si può parlare di questo nella storia del Friuli, senz'altro. E adesso torniamo in studio con l'appuntamento dedicato agli anziani. Chiaramente continua la collaborazione tra la Polizia di Stato e l'Arlef, chiaramente un messaggio in marilenga con testimonial molto importanti che lanciano il messaggio per fare massima attenzione alle truffe. Sappiamo purtroppo che questi soggetti molto furbi prendono proprio di mira gli anziani anche della nostra regione. Allora agevoliamo lo spot. Sì, se a mi telefoni e a mi disin che sono di une aziende o dalla polizia e in nasi une truffe, un rispunt che le clami io, la polizia. Se ti telefoni per dirti che tu sei obbligata a fare un new contract da Laghe, dalla Luz o di Alcatri, occhio, a son da ora imbrogliati. Se tu ti senti in pericolo o tu hai un problema, clame la Polizia di Stato al numero 112. Bene, tutto per quanto riguarda questa edizione. Torneremo live tra un quarto d'ora circa con un ospite, parleremo di sanità del Friuli Venezia Giulia. Con noi in collegamento Giuseppe Napoli, presidente di Federsanità ANCI Friuli Venezia Giulia. Dunque appuntamento tra un quarto d'ora circa con l'ospite. Per quanto riguarda l'informazione invece torneremo nel tardo pomeriggio, aggiornamenti news attraverso il nostro sito www.friulitv.net. Grazie per la visione all'ascolto e un saluto a tutti. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale.
Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.